Vieni, Austerano! Matrona nero vestita, avvolgi col tuo nero mantello l'indomabile sangue che pulsa nelle mie luance affinché il mio timido amore diventato audace capisca che il pudore è un atto di passione fedele. O Romeo, giorno della mia notte, sulle piume delle tenebre tu giacerai più bianco della neve sulle ali di un corvo. Vieni, dolce notte, vieni, amorosa e cipiata notte e portami il mio Romeo e quando morirà prendilo e ritaglialo in tante stelline perché allora il cielo diventerà così lucente che tutti si innamoreranno della notte e non adoreranno più quell'arrogante sola. Grazie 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 Grazie